Calmo, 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 giuste, respira, tranquillo. Bravo, bravo, bravo. Giù, giù, giù. Sistema di bene, sistema di giù. Grande Giuse, stai giù, stai giù. Ok, ok, va bene Giuse. Occhio alle braccia, non ti far chiudere. Non ti far chiudere. Non ti far chiudere, no, no, sfilati, sfilati. Triangola, non mollare, non mollare. Pronto a triangolare, ora, ora, triangola. Verso destra di triangolare. Sfilati Giuse. Bravo. Sì, sistema il piede, con la tua mano. Bravo Giuse, esci ora. Sistema il piede, con la tua mano a destra. Bravo Giuse, stai, stai, bravissimo. Compressore al temi, resta da. Bravo Giuse. Passi in mostra. Bravo. Ok, perfetto, perfetto Giuse. Le gambe no? No, non le onesti le gambe. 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 Giuse, intrapoli il braccio destro. Tienilo lì, tienilo lì. Ok, tienilo lì, perfetto. Ora ribalta, cercaci. Non ti girare tu, però. Sì, Giuse, sì. Noi vestiti, noi vestiti. Noi vestiti, noi vestiti. Ok Giuse, ora. Bene, non su. Sistenti bene al sud. Girati Giuse, bravo. Girati. Girati Giuse. Non ti fa prendere nelle sue gambe. Bravo.